Buongiorno e ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia, i principali titoli della mattina. In apertura la strage di Altavilla Milicia nel Palermitano, oltre a Giovanni Barreca, le due persone fermate dai carabinieri con l'accusa di aver partecipato all'omicidio della moglie e dei due figli dell'uomo sono Sabrina Fina e Massimo Carandente, due fanatici religiosi. Oggi si è creata una condizione di continuità tra governo della città, della regione e della nazione tale da garantire che in Sicilia e a Catania si possa sviluppare una filiera industriale. Queste le parole del ministro delle imprese e del Made in Italy Adolfo Urso in visita alla Gigafactory Trisan di Enel a Catania. Dramma a Niscemi, dove un giovane ha perso la vita nel tentativo di salvare il suo cane caduto in un pozzo. Inutile l'arrivo dei soccorsi che hanno potuto solo constatare il decesso del 31enne morto probabilmente per annegamento. I carabinieri di Catania hanno arrestato due giovani spacciatori trovati in possesso di sostanze stupefacenti e ingenti somme di denaro. I due avevano trasformato un appartamento in un vero e proprio market della droga. Manca poco per la conclusione dei lavori di realizzazione del nuovo Museo dei Relitti Greci di Bosco Littorio a Gela nel Nisseno, finanziati con fondi regionali per oltre 5 milioni di euro. A renderlo noto l'assessore regionale ai beni culturali Francesco Paolo Scarpinato. Ed è tutto per questa edizione, tutti i dettagli su queste notizie li trovate sul nostro sito www.newsicilia.it. Grazie per averci seguito e arrivederci.